Bene, voglio realizzare questo mio libro su John Carpenter anche in inglese. Partiamo, in realtà l'ho già tradotto, se mi sono affidato al Google Traduttore, nonostante io conosca abbastanza bene l'inglese, come vedrete, perché pagare un traduttore esperto per una traduzione precisissima e non un po' maccheronica mi costerebbe un occhio della testa. Estrapoliamo la sinossi. Cerchiamo qui. Ok. Titanica, Venustà e bellezza poetica. Bellezza e Venustà sono sinonimi e Venustà non esiste, credo, in inglese. Quindi, facciamo così. Creiamo in questo file. In corsivo. Perché mi ha tradotto titanica con titanica. Titanica. Commettiamo Beauty. E Beauty, per evitare la ripetizione, lo sostituiamo con Charm. E' un po' che era mamma. Guarda qui. Moرا. E' un po' che era una cosa. un po' direi che come traduzione non è male cinema si dice dappertutto cinema ok a posto salva